È normale che i veri tifosi, quelli che vanno allo stadio, danno una grande importanza non solo alla coreografia, agli striscioni, le bandiere e quant'altro, ma danno una grande importanza alle canzoni, ai canti dello stadio. Ogni epoca ha dei canti. Negli anni 2000 io ricordo che sentendo le radio locali, le radio romane, le radio che parlavano di Roma, impovedamente uscì fuori questa canzone di Testaccio, la canzona di Testaccio veramente, che diciamo un po' a sorpresa uscì fuori, era molto vecchia, ma molto molto vecchia, come vedremo. Ma dopo le prime volte che uno la sentiva due o tre volte, ti entrava veramente nel cervello e un po' tutti abbiamo cominciato a innamorarci di questa canzona. Infatti a un certo punto hanno cominciato a cantarla anche allo stadio, fino alla finale di Conference League del 25 maggio 2022, dove io ho visto una delle cose più belle che ho visto in quest'anno, che ha avuto anche dei momenti molto entusiasmanti, come anche l'arrivo di Murigno, il 4 maggio del 2021. Ma sì, certo, la vittoria di Conference, il 3-0 alla Lazio nel debito di ritorno, il 4-0 al Bodo Klimt, il gol di Zaniolo al Feyenoord. Però io, la cosa che mi ha emozionato veramente tanto quest'anno, anche per esempio il passaggio del Pullman a Roma, per cercare la vittoria con i giocatori che cantavano a squacciacola, gente che si buttava veramente dai palazzi sopra al Pullman, tutte cose meravigliose. Però la cosa che mi ha colpito del più in assoluto, sembrerà strano, ma vi devo dire la verità, è il video che ha girato, che ci sarà sicuramente ancora su YouTube, e credo che se lo trovo lo metto anche a commento di questo. Il video a fine Roma Feyenoord di Nicola Zaleschi, che tra l'altro è veramente un ragazzino, cioè ha proprio ancora la faccia da ragazzino, che canta Campotestaccio con tutti i tifosi in mano, mi sembra che aveva un'asta della bandiera, se ricordo bene, quindi dirige praticamente il coro, e canta a squacciacola dimostrando proprio di conoscere perfettamente tutte le parole. Nicola Zaleschi, nazionale polacco, che andrà ai mondiali, tra l'altro a fine anno in Qatar, è bellissimo, è bellissimo perché quello è veramente un ragazzetto, cioè è quello che noi avremmo voluto diventare, in sostanza, a quell'età quando proprio ci credi proprio tanto a questo sogno di diventare un giocatore professionista, pochi ci riescono, io credo che quel video sia una cosa straordinaria, perché vedo proprio una genuinità, un attaccamento alla romanità, insomma vedo qualcosa di molto autentico, e quello che è autentico a noi tifosi della Roma piace, quello che è tutto quello che è falso non ci piace. Ma tornando alla canzone di Testaccio, dovete sapere che è uno dei primi inni della Roma, scritto da Toto Castellucci nel 1931, pensate un po', sulle note della canzone Guitarrita, tango argentino composto un anno prima da Bixio Cherubini, versi, e Armando Fragna, musica. Per il film La canzone dell'amore di Gennaro Righelli, prima opera cinematografica italiana, prodotta in Italia, con Il Sonoro. Quindi una storia molto particolare a questa canzone, vi vado a ripetere così capite ancora meglio. Allora, la canzone di Campo Testaccio fu scritta da Toto Castellucci nel 1931, sulle note del tango Guitarrita, quindi tango argentino, che era stato composto nel 1930 da Bixio Cherubini e Armando Fragna, Fragna la musica, Cherubini i versi, appositamente per il film La canzone dell'amore di Gennaro Righelli. Quindi credo che sia veramente molto particolare la storia di questa canzone. Toto Castellucci ne modificò il testo per realizzare la colonna sonora del film di Mario Bonnard 5 a 0, ispirato alle gesta della squadra romana. Quindi c'è questo film 5 a 0, che adesso andrò a cercare informazioni anche su questa cosa, che non conoscevo sinceramente. La strofa iniziale sotto le stelle del tango, anzi no, di questa canzone, era Sotto le stelle dell'Argentina, Bruna regina regnavi tu. E divenne, quindi, Corcore acceso della passione, undici atleti, Roma chiamò. Quindi fu cambiato appunto il testo. Quindi la cosa particolare è che passa un sacco di tempo, ma proprio tanto, e questa canzone evidentemente a un certo punto, anche diciamo in un momento in cui la Roma torna anche un po' in auge, forse anche dopo la vittoria dello Scudetto, perché questa accade negli anni 2000, risalta fuori, riciccia fuori, come si dice a Roma, questa canzone, e la gente si rende conto che Campo Testaccio è una canzone che te entra dentro, al punto che torna a essere cantata dalla curva sud, non solo a girare nelle radio. Io ricordo perfettamente la prima volta che ho sentito in radio questa canzone, e mi sembrò una cosa, ma quando cazzo l'hanno scritta, questa canzone con queste parole così strane, con questo ritmo, con questi versi un po', come si dice, involuti, un po' vecchi, così, un po' ho scoperto tutta quanta la storia, ma già la seconda, terza volta che la sentivo, mi piaceva insomma, in sostanza. Quindi Vittorio Lombardi ne ha inciso negli anni 2000 una versione più moderna, dedicando al pezzo, anche un sito inter, campotestaccio.com, che potete andare a visitare, se c'è ancora, e saperne molto di più. Particolare anche che nel 2013 il cantautore romano, Daniele Silvestri, ha omaggiato la Roma, reinterpretando il brano, con i nomi dei Beniamini del momento, quindi alla squadra di Rudi Gaffia, quindi c'erano ancora Totti De Rossi, poi Gervinio, Balzaretti, e altri giocatori che, diciamo, vengono nominati nella strofa che parla dei calciatori, perché, per quelli che non lo sanno, perché non è che tutti sono tifosi della Roma, appassionati, quelli che mi seguono, evidentemente, Campotestaccio, la canzona di Campotestaccio, io ve la leggo, non la canto, prima perché sono stonato, ma anche per farvi capire meglio le parole, eccetera. Allora, Campotestaccio, c'hai tanta gloria, nessuna squadra ce passerà, ogni partita è una vittoria, ogni romano è un buon tifoso e sa strillà, petti d'acciaio, astuzzi e core, corpi de' testa da fan cantà, passaggi al volo con precisione e via il pallone che la rete va a trovà, quando che incomincia la partita, ogni tifosetta se fardita, trilla forza Roma tutto spiano con la bandieretta a mano perché c'ha il cuore romano, l'ala c'entra e vorche, tira e segna, vorche sarebbe Rodolfo Volk, italiano poi, di fiume, nato a fiume ti ricordo bene, centravantone, è stato un po' Rudy Feller dell'epoca, Rudy Volk e Rudy Feller, diceva Volk, io non penso, tiro, diceva, ma io non penso, tiro, diceva, segnava un sacco di gol, Rodolfo Volk, Volk che a Roma è diventato Vorche, allora, l'ala c'entra e Vorche tira e segna, questo è il gioco e Roma ve lo insegna, cari professori appatentati, siete belli e liquidati perché Roma ce sa fa, Siamo giallorossi e lo sapranno, tutti gli avversari destattranno, finché sacerdotice sta accanto e il presidente porteremo sempre ervanto, Roma nostra brillerà, quindi credo che credo che niente, ho sbagliato tutto perché sono partito dalla seconda parte, ho saltato una prima parte e non me ne ho reso conto, ma è il bello della diretta ragazzi, allora, ho sbagliato tutto, ricominciavo da capo, allora, la canzone di Campo Testaccio comincia, comincia così, col cuore acceso dalla passione, undici atleti, Roma chiamò, e sotto al sole del cupolone una bella maglia a due colori gli portò, li due colori de Roma nostra, oggi signora del football, non più maestri né professori, mo so dolori perché Roma ce sa fa, con Masetti che è primo portiere, dei Micheli Scrucchia che è un piacere, poi c'è Quertorello dei Bodini col gran Furvio Bernardini che da scuola all'Argentini, poi c'è sta Ferrari Sermediano, grande nazionale capitano, Chini Fasanelli e Costantino con Lombardi e Codaquino Forche e Mago per segnare proprio era era una strofa ragazzi fatta proprio a regola d'arte ve la rileggo poi c'è sta Ferrari Sermediano grande nazionale e capitano che io immagino sia il Ferraris che dà il nome poi allo stadio di Genova immagino che sia lui che poi morì durante la guerra mondiale e penso che sia lui che viene intitolato questo stadio adesso non vorrei dire una cretinata però era un nazionale quindi dal capitano nazionale Chini Fasanelli e Costantino con Lombardi e Codaquino Vorche e Mago per segnare insomma è bello rileggere questi nomi di questi calciatori che sono poco conosciuti a parte diciamo Ferrari c'è Volk Masetti il portiere Fulvio Bernardini magari De Micheli o Bodini o Fasanelli non ce li ricordiamo ma la pena li abbiamo sentiti nominare quindi poi c'era la seconda parte che ho già letto per sbaglio ma non modifico il video perché è bello anche sbagliare è bello proprio essere autentici allora la seconda parte fa Campo Testaccio c'è tanta gloria nessuna squadra ci passerà per chi non lo sa Testaccio è proprio un quartiere proprio di Roma il cuore della città proprio un quartiere storico proprio al di là del Campo Testaccio ogni partita è una vittoria ogni romano è un buon tifoso e sta a strillare petti d'acciaio astuzia e core corpi de testa da fancantà passaggi al volo con precisione e via il pallone che la rete va a trovà quando che incomincia la partita ogni tifosetta si è fardita strilla forza Roma tutto spiano con la bandieretta a mano perché c'è il cuore romano questa suona proprio bene l'ala c'entra e vor che ti resegna questo è il gioco e Roma ve lo insegna cari professori appatentati siete belli e liquidati perché Roma ce sa fa siamo giallorossi e lo sapranno tutti gli avversari destattranno finché sacerdoti ce sta accanto porteremo sempre il vanto Roma nostra brillerà credo che sia bellissimo a distanza di praticamente cent'anni da quando è stata scritta questa canzone nessuno avrebbe voluto mai immaginare che ci sarebbe stata che il calcio negli anni 30 nessuno aveva immaginato che sarebbe diventato un fenomeno sociale così importante come è diventato e che ci sarebbero state delle tecnologie così a portata di tutti a portata di mano per veicolare il tifo per essere tutti connessi e quindi tramandare anche a quelli che vengono dopo di noi la passione per una squadra per un tifo anche per una canzone di tifosi come nel caso appunto della canzone di Campo Testaccio in queste parole diciamo ritrovo in queste parole piene di passione ritrovo uno spirito che forse oggi non è più come una volta però ritrovo proprio quei valori di grande semplicità di grande attaccamento alla maglia ai giocatori visti come beniamini come idoli come bandiere quindi credo che tutto questo sia veramente molto bello e penso anche che il campo di Campo Testaccio andrebbe seriamente ristrutturato perché so che versa in condizioni pessime e diciamo salvaguardato perché rappresenta un pezzo della storia della Roma e quindi un pezzo anche della storia di questa meravigliosa città grazie per l'attenzione ragazzi per aver raccontato la storia della canzona di Campo Testaccio che sicuramente è nei cuori di tutti noi di Campo Testaccio di Campo Testaccio